Ciao a tutti ragazzi e bentornati. Come avete detto dal titolo, oggi parliamo di prodotti tech, di figate tech che sto utilizzando davvero da parecchio tempo. Dovete pensare che alcuni di questi non hanno più nemmeno la confezione perché è passato davvero tanto da quando li ho acquistati e da quando ho cominciato ad utilizzarli. Sono tutti prodotti che hanno un prezzo che variano dai 10 ai 30 euro circa e alcuni sono veramente molto interessanti e vi avevo già proposti anche all'interno del mio canale Telegram che vi lascio qui sotto in descrizione, dove ogni giorno troverete un sacco di offerte, di promo e di minimi storici proprio presenti su Amazon. E come al solito ragazzi, prima di cominciare con tutti i prodotti di oggi vi ricordo di iscrivervi al canale se ancora non lo aveste fatto, di attivare tutte le campanelline, di mettere un bel like a questo video. Ma adesso me ne sto zitto e cominciamo con il primo prodotto. Direi di cominciare da questo paio di cuffie True Wireless ragazzi, davvero molto interessanti. Sono le Xiaomi ANC 860. Confezione di vendita come al solito piuttosto completa, al suo interno abbiamo i vari gommini particolari per adattare perfettamente le cuffie al nostro padiglione auricolare, il cavetto tipo C per la ricarica e poi un sacco di istruzioni in italiano che ci spiegano come utilizzare i vari tap degli auricolari stesse. Il cofanetto non è troppo piccolo, non è troppo grande, secondo il mio punto di vista è costruito anche abbastanza bene, una plastica non lucida, quindi non si riempie di ditate come succede con altri cofanetti di questo genere. Nella parte posteriore abbiamo l'attacco tipo C per la ricarica e poi abbiamo un laccettino per il trasporto che io non amo particolarmente ma che è qui dietro e che eventualmente si può anche rimuovere. Nella parte frontale abbiamo un piccolo inserto che ne aiuta l'apertura del cofanetto stesso e al suo interno troviamo adagiate i due auricolari. Cosa molto interessante è che il posizionamento e anche l'estrazione delle cuffie stesse avviene in modo molto semplice, ma soprattutto i magneti permettono di riposizionarle in modo perfetto senza che queste restano attive anche quando si trovano in carica. Per quanto riguarda la ricarica è abbastanza veloce, soprattutto le ore di utilizzo sono più che buone, si parla di circa 5 ore con la cancellazione del rumore attiva. Infatti ragazzi, la prima caratteristica che mi aveva un po' diciamo così colpito di queste ANC 860 è che appunto hanno la cancellazione del rumore attiva e su un paio di cuffie che costano circa 30 euro solitamente è un fake. Quindi ho voluto testarle un pochettino di giorni, ho voluto provarle per capire effettivamente se questa cancellazione esiste e se ne vale la pena oppure no. Allora, cominciamo proprio da questo. La cancellazione del rumore ragazzi c'è, o meglio, se io utilizzo anche con i computer dei demo audio appunto per emulare, che ne so, anche il suono di un aereo mentre stiamo viaggiando, loro riescono a cancellare circa il 15-20% del rumore ambientale. Se utilizzate i gommini giusti riuscirete a sentire proprio la differenza dalla cancellazione attiva oppure no. Ecco, ci tengo a precisare che non parliamo di una cancellazione vista come quelle delle AirPods Pro piuttosto che le Sony, che esteticamente gli assomigliano anche. Queste costano 30 euro, ma non è una cancellazione del rumore fake. Esiste qualcosa, funziona, qualcosa fa, che è molto più diciamo precisa o comunque di qualità rispetto ad esempio alle FreeBuds 3 che hanno cancellazione del rumore attiva ma che poi alla fine la differenza è quasi inesistente. Ecco, qui la differenza c'è, non è altissima, non è una grande cancellazione del rumore, ma funziona. Ci sono tutti i vari tap, sia per il play pausa che il cambio traccia che anche il cambio volume, cosa che solitamente non troviamo su cuffie di questo genere, e anche diciamo la porzione di tap di dove si va a appoggiare il dito insomma è molto grande e quindi è difficile andare a sbagliare il tocco. Quando andiamo a toccare andiamo proprio a sentire qual è il punto adatto e perfetto per fare in modo che i nostri tap funzionino correttamente. La qualità dell'audio in generale mi è piaciuta per essere un paio di cuffie di 30 euro, ho fatto delle chiamate e dall'altra parte ovviamente con completo silenzio mi sentono perfettamente, mentre se facciamo ad esempio sentire del rumore o ci mettiamo dove c'è parecchio rumore, comunque dall'altra parte riescono a sentirvi, sentono anche comunque rumore di fondo ma non diventano troppo metalliche e si riesce comunque ad effettuare una conversazione senza troppi problemi. Come al solito ho fatto anche dei test per quella
quella che è la latenza, e diciamo che tutto sommato per delle cuffie da 30 euro va più che bene, non ci sono troppi problemi. Ecco, non sono perfette magari per il gaming, ma per guardare un film o un video su YouTube vanno benissimo sotto questo punto di vista. Per 30 euro, essendo anche poi impermeabili, quindi potete utilizzarle tranquillamente se piove, in palestra, con il sudore, non dovrete buttarle dopo un paio d'ore, secondo me ci stanno. Eventualmente ragazzi, se non vi piacciono potete tranquillamente fare il reso, ma secondo me per questa cifra valgono la pena almeno un giretto, fatelo e poi magari fatemi sapere se le avete acquistate. E il secondo prodotto di cui voglio parlarvi ragazzi è questo piccolo scatolotto nero, in plastica nera opaca, quindi molto bene, con un attacco micro USB, quindi non proprio benissimo, e che ragazzi non costa nemmeno poco, costa circa 30 euro ed è un emettitore ad infrarossi per utilizzare i TV, i climatizzatori e quant'altro. Sicuramente ci sono prodotti molto più economici di questo, costruiti meglio e che sono molto più famosi, tipo i Broadlink e quant'altro. Questo è targato T-Venere. Ma perché ho acquistato questo rispetto ad altri modelli? Beh ragazzi, ve lo dico subito, lui si può associare ad un'applicazione che utilizzo già per le mie luci, che è appunto Smart Life, applicazione che sicuramente avrete già visto se utilizzate lampadine smart, magari di quelle abbastanza economiche, che è un po' universale per tutte quelle lampade prese smart che non costano tantissimo, no? Caricate il vostro televisore, io nel mio caso ho utilizzato il mio televisore LG e dopo un istante era già configurato anche con Alexa, quindi potevo tranquillamente accendere, spegnere il televisore, alzare, cambiare i canali, fare tutto quello che faccio normalmente con il telecomando standard di casa direttamente con lui. Come già detto, è un prodotto che sicuramente non vale quello che costa, nel senso che ci sono prodotti che costano meno, che offrono magari anche di più, ma che nel mio caso mi costringeva ad avere un'altra applicazione, un'altra skill da installare. In questo modo, avendo direttamente tutto all'interno dell'ecosistema, lui funzionava bene già dall'inizio. Vi lascio il link in descrizione se volete dargli un occhio. Come già detto, non è tra quelli più consigliati, ma se volete un prodotto che funziona bene, e posso garantirvi che quello che fa lo fa alla grande. Ed il terzo prodotto ragazzi è questo, e costa ben 22 euro, questa cosa così piccola ma che amo da quando l'ho acquistata. Cos'è ragazzi? È un piccolo pin magnetico con attacco tipo C, perfetto per tutti quei dispositivi. Io lo utilizzo ad esempio con il mio iPad per caricare, per trasmissione dati, ma soprattutto per non star lì ogni volta a cercare quando devi infilarlo, quando devi metterlo in carica, quando è buio, quando è sera, quando stai per andare a dormire e non vuoi perdere tempo per andare ad attaccarlo nell'iPad nel mio caso o nel vostro smartphone. Come vedete intanto è fatto a T, quindi in questo modo, ed è una piccola prolunga dei classici attacchi tipo C che andrete a utilizzare per caricare i vostri dispositivi. Quindi una volta inserito qui dentro diventa un pezzo che si aggiunge all'attacco tipo C e avete tutta la parte magnetica che servirà appunto per agganciare il pin che resta attaccato sull'iPad o sul vostro smartphone. Questo vi aiuta a fare due cose in modo molto rapido. Innanzitutto mettere in carica il vostro dispositivo senza perdere un nanosecondo, c'è un piccolo LED frontale verde che vi farà capire che è andato in carica correttamente, ma soprattutto ragazzi, se per qualche strano motivo in modo accidentale tirate il cavo, si sgancia, resta attaccato questo pezzettino sullo smartphone o sull'iPad e non rompete nulla, non cadrà per terra il vostro iPad, non cadrà per terra il vostro smartphone, e quindi sotto questo punto di vista è davvero comodo. Ma la genialata è proprio il fatto di non dover ogni volta star lì a guardare a come mettere il cavetto e quant'altro, perché basta davvero appoggiarlo o da una parte o comunque dall'altra e lui è sempre funzionale allo stesso modo. Ovviamente è compatibile con tantissimi dispositivi, c'è solo qualche incompatibilità con alcuni Mac, c'è scritto tutto in descrizione all'interno del sito di Amazon, mentre per quanto riguarda l'utilizzo del mio iPad e dei dispositivi Android che ho provato, funziona perfettamente, sia per la trasmissione dati, ma soprattutto per la ricarica rapida. Quindi se avete anche smartphone con caricatori rapidi o l'iPad con il caricatore rapido, non avrete nessun tipo di problema. Davvero straconsigliato, lo sto utilizzando ormai da 3-4 mesi credo, e infatti non ho più nemmeno la confezione, ma vi arriverà insomma una scatoletta con dentro questi due pezzettini, ma lo adoro davvero, super consigliato, link in descrizione. E sono certo che questo non lo avete mai visto, sono sicuro, perché anch'io fino a qualche settimana fa, forse anche un po' di più, un mesetto fa, non lo conoscevo, ed eccolo qua, si divide in due come vedete, è anche magnetico
è in alluminio, quindi questa parte per fare in modo appunto che i due magneti vadano a tenerli uniti se li dovete trasportare, mentre dalla parte opposta, quindi nelle due facciate, c'è della gomma davvero molto morbida e perfetta per fare che cosa? Ragazzi, io ho un MacBook Pro da 16 pollici ed è un mostro, ma è un mostro anche per quanto scalda e per le ventole, soprattutto per il rumore che fanno queste ventole. Ecco, questi sono due piccoli supporti pensati per computer portatili, per Mac, per tenere un po' rialzato il vostro dispositivo, quindi aiutarne anche la postura quando lo utilizziamo magari per scrivere su di una scrivania, ma nel mio caso li utilizzo soprattutto per far respirare un pochettino di più le ventole sotto del Mac e per fare in modo insomma che queste lavorino un pochettino meglio e che il computer possa raffreddarsi più velocemente quando vado ad utilizzarlo e soprattutto a montare i video. Ho intenzione di comprarne ancora per andare ad rialzare gli speaker che ho qui sulla scrivania, anzi fatemi sapere se voi avete qualche altra idea per fare in modo che siano un po' più direzionali verso il mio orecchio. Voglio qualcosa che si veda il meno possibile, che sia il più bello possibile, perché come già detto sto finendo questa postazione per poi portarvi un video. E per ultimo ragazzi voglio parlarvi di lui, di questo piccolo monitorino davvero molto bello che sto utilizzando ormai praticamente da un anno. È un termometro da interni, quindi un controlla la temperatura interna delle vostre stanze, e oltre ad avere il controllo della temperatura ha anche la possibilità di vedere subito in anteprima quella che è l'umidità presente all'interno delle vostre stanze. È un prodotto targato Xiaomi ragazzi, quindi non parliamo di una cinesata da 2 euro, costa circa 23-24 euro, troverete il link direttamente per acquistarlo su Amazon. Ha una batteria interna, ma la figata è che lui è anche Bluetooth e questo vi permetterà di aggiungerlo all'interno dell'ecosistema My Home di Xiaomi per avere immediatamente il controllo delle varie temperature delle vostre stanze ed eventualmente attivare anche delle automazioni con tutti gli altri dispositivi che avrete all'interno della vostra abitazione, come ad esempio se avete un termostato smart potrete insomma configurare il tutto per tenere sotto controllo la vostra abitazione. È un peccato che non sia wifi, quindi avreste la possibilità anche di verificare da remoto la temperatura interna di casa vostra, però giuro che per 23-24 euro, mi sembra questo sia il suo prezzo attualmente su Amazon, è davvero bellissimo. Come già detto funziona a batteria, infatti nella parte posteriore troviamo una pila AAA, quindi classica, che costa praticamente meno di 1 euro, mentre c'è un piccolo supportino che si può fissare con un biadesivo, ad esempio come ho fatto io su di una porta, per avere immediatamente sotto controllo la temperatura della vostra abitazione, oltre che poterlo fare direttamente dal vostro smartphone o dalla vostra applicazione di Xiaomi. Un altro prodotto di cui voglio parlarvi ragazzi è questo pennarello. Alla fine ragazzi l'ho acquistato perché proprio qualche settimana fa mi è capitato di vendere uno degli smartphone che ho acquistato su Amazon, che sapete bene io non faccio mai resi, e l'ho consegnato ad un ragazzo che mi ha portato dei soldi a casa in contanti, ed effettivamente una volta che io li ho ritirati non ero certo che questi soldi fossero veri, fosse tutto a posto, e quindi ho detto ma come faccio a essere certo che queste banconote siano vere oppure no? Di conseguenza ho acquistato questo prodotto appunto da meno 10 euro, che passato sulle banconote, se la banconota è vera non vedrete nessun segno, mentre se passato su una banconota falsa quella banconota diventa nera, cioè proprio si segna di nero ma in modo parecchio evidente, e questo farà due cose: uno, eviterà che voi vi portiate a casa delle banconote false, ma soprattutto due, che quella banconota sarà inutilizzabile da chi cercherà di smerciarlo o andare a fregare qualcun altro, perché una volta che c'è un bel segno nero voglio vedere chi andrà a prendersi 50, 100 o 20 euro appunto segnati in quel modo. Anzi, fate sempre attenzione quando vedete delle banconote con dei segni neri, che magari quelle non siano proprio appunto delle banconote false. Bene ragazzi, per oggi è proprio tutto, spero questi prodotti vi siano piaciuti e soprattutto fatemi sapere se li acquistate, come funzionano, perché ho bisogno dei vostri feedback per capire se le mie impressioni sono molto simili alle vostre. E che dire, prima di salutarvi vi chiedo di iscrivervi al canale se ancora non lo aveste fatto, di mettere un bel like a questo video, e noi ci vediamo presto per un'altra chiacchierata sempre qui sul mio canale YouTube. Ciao a tutti ragazzi e a presto. E spegniamo tutto. Ciao!